Diceva che non l'avrebbe apprezzato il topino Come vedete è entusiasta No, l'ha rovesciata Vi piace davvero tanto Facciamo un altro tentativo, ricaricalo Perché per i due euro e mezzo che abbiamo speso Blumi, saluta in camera Non puoi biessicare, o dici delle parole e non puoi muoverla bocca Vediamo Seconda prova Beh dai, una zampata di ragazza È entusiasta, il topino sta facendo la sua vita da solo Adesso che è finito Lui cercava di rincolare Mi guarda, vedi Sì, ho capito che sei fotogenico Blumi, eh? Cosa vuoi? Devi cacciare quel topino Blumi Blumi, guarda bene Via Eh, gli piace, eh, gli piace Guardate è entusiasta È entusiasta No, non è più entusiasta Anche il topino se ne va via Niente È un'altra È un'altra Un'altra È un'altra